lungo il viale delle fontanelle e degli iris, proprio all'ingresso di Parco Giardino Sigurtà. Ovviamente gli iris sono passati e al loro posto tantissimi cespugli di Emerocallis. L'Emerocallis è una pianta molto appariscente che ha questi fiori dal colore dorato, arancio, rosso. È un parente del giglio, fa sempre parte infatti della famiglia delle liliacee, ma ha anche lui un certo fascino, tanto quanto il giglio, e un certo portamento elegante. Se notate, il cespuglio è vigoroso, il fusto si perde tra queste foglie che quasi inglobano anche il fiore, e la parola stessa ci racconta del fiore. Emerocallis, dal greco emeros un giorno e kalos bello. Quindi il fiore dura soltanto una giornata. Scompare, cade di notte, infatti vedete che qui ci sono tanti fiori già passati, ma la mattina dopo l'infiorescenza è di nuovo tornata e quindi il giardiniere sarà sempre contento di questa pianta. L'Emerocallis è il fiore dell'estate e vi dicevo è un fiore molto copioso e generosa la pianta, per cui se la sera il fiore cade, la mattina dopo troveremo fasci di fiori ancora da raccogliere e bellissimi da vedere. In inglese è chiamato appunto day lily, il giglio di un giorno, proprio perché imparentato con il giglio e per la sua durevolezza molto breve, ma veramente d'effetto. Ci sono altre varietà di Emerocallis, questo è quello più rustico che sboccia prima, diciamo, delle altre fioriture poi dell'estate e che ci accompagna per tutta questa stagione colorata, come è colorato il fiore stesso. Non perdetevelo! Siamo vicini al grande tappeto erboso e in questa zona decorata con un palmetto di banani abbiamo un'altra varietà di Emerocallis, in questo caso una stella d'oro, ma lo dice la parola stessa, gialla squillante, un fiore più piccolo, più minuzioso e anche leggermente profumato. In questo caso la fioritura è da metà estate, potremmo dire dalla seconda metà di giugno in poi, ma l'Emerocallis caratterizza tutta l'estate fino ad agosto inoltrato, quindi non perdetevi il parco perché i colori squillanti dell'estate vi stanno aspettando, non meno belli della primavera.